In questo Sahara non c'è acqua, non c'è acqua, ci hanno lasciato soli Siamo qui, siamo qui, ecco si è fatto male, si è fatto male, senza mangiare, senza bere Come diceva Bistecconi, qua quale prendiamo? Di qua guarda c'è uno strisciolino colorato Per me hanno già smontato Hanno smontato tutte le tente 11 e mezzo